Partenza regolare, partenza regolare E andiamo, andiamo, andiamo Vicinissimi i nostri atleti, tre In un fazzoletto mi sembrano A distanza naturalmente, poi vediamo E andiamo verso la curva finale Forza ragazzi, adesso, tutta Già chiudere adesso, veloci, per il tempo conta Ok, partenza regolare per questa seconda batteria Forza ragazzi E andiamo verso questa fine Vediamo verso il rettilineo finale Con posizione abbastanza chiara, direi Passa Filippo Ravelli, line 360 Ok, andata anche questa terza batteria Andiamo, andiamo, andiamo Non lo so, ce lo diranno i carometristi Per lo meno tenersi pronti Perché proprio a cui chiamiamo l'appello Ok, si va, si va, partenza regolare Siamo ormai in procinto della finale ecco dove escono escono molti vicini